Nel fondo stesso, a cui volevo solo attingere acqua con la mia bocca, ormai da tempo alle pupille aderisce splendore, tante le mie scoperte, quante mai fino ad ora. Qui riflesso dal pozzo scoprì in me tanto vuoto, che sollievo, interamente non saprò in me trasportarti, ma voglio che tu resti, come nello specchio del pozzo, restano foglie e fiori colti dall'alto, dallo sguardo degli occhi stupefatti, occhi più luminosi che tristi. Grazie a tutti.